ancora caccia al 52enne che ha aggredito il genero all'ingresso della gelateria, recuperati l'arma e l'auto usati per l'imboscata, nei guai il figliastro del fuggitivo e la sua fidanzata, quest'ultima anche arrestata. Il marito non lo ammazzano nemmeno con la pistola. Lo sfogo della moglie della vittima e figlia dell'aggressore nell'abitazione di Colfosco. La furia dell'uomo era iniziata con dei colpi esplosi la notte prima. La denuncia della consigliera regionale trevigiana Rizzotto, aggredita e minacciata di morte a Piazzale Roma dal balordo che continua a inveire contro i politici di Palazzo Ferrofini. Nessuno è intervenuto per aiutarmi, provo rabbia e paura. I messaggi tra il cappellano di bordo della ONG Mediterranea e la parlamentare Dem trevigiana Scarpa intercettati dal sistema Paragon. Fatto gravissimo, le parole della deputata: farò controllare il mio telefono. Pesantemente sotto organico e al centro della riforma che limiterebbe l'efficacia della sua attività il grido d'allarme lanciato dai magistrati all'apertura dell'anno giudiziario della Corte dei Conti. Maxi concorso per reclutare infermieri negli ospedali pubblici del Veneto, la prova a Padova dove si sono presentati migliaia da tutta Italia. Domani al Teatro dal Monaco Goldin svelerà la nuova mostra, evento che segna l'atteso ritorno a Treviso. Impressionisti ma non solo, un grande viaggio nella pittura tra 8 e 900. Stasera e domani il grande calcio spagnolo della Coppa del Re, in diretta in esclusiva su Antenna 3 alle 21:30 tocca il big match tra Barcellona e Atletico Madrid. Buonasera, bentrovate e bentrovati, edizione regionale dei nostri telegiornali. Cominciamo subito con le notizie, la cronaca in primo piano con la sparatoria di Chiarano e ancora caccia all'uomo che ha aggredito il genero all'ingresso della gelateria, recuperati però l'arma e l'auto usati per l'imboscata. Neanche con una pistola hanno buttato giù mio marito, ci urla dalla finestra della sua casa di Colfosco, Susegana, la moglie di Gregory Malacarne, il 29enne ferito gravemente dal suocero Alex Lucchesi, 52enne di origine Sinti, residente a Fossaltamaggiore, tuttora Uccel di Bosco. A cercarlo senza soluzione di continuità tra Marca, Venezia e Friuli sono i militari dell'Arma che fin da subito hanno cristallizzato la scena del crimine, un tentato omicidio all'ingresso di una gelateria nel cuore di Chiarano in pieno giorno, con dei colpi esplosi mentre il genero era di spalle accanto a moglie e figlioletti. Malacarne dalla terapia intensiva è stato portato in area chirurgica. Dopo una delicata operazione la pallottola si trovava vicino alla spina dorsale. Signora, le posso chiedere come sta suo marito? Mio marito sta benissimo. Ma lei adesso... Fiore, mio marito sta benissimo. Mentre la caccia al 52enne pregiudicato per rapine e furti è aperta, potrebbe essersi nascosto da amici e parenti, nei guai seri sono finiti il figlio Donovan Locato e la compagna di quest'ultimo, Deborah Polato, pordenonese, 52 anni. I due sono stati fermati grazie al sistema Targa System mentre si trovavano tra San Donaice e Salto, il primo a bordo della Seat rossa usata dal padre per l'agguato, la seconda su una Fiat Panda di sua proprietà, al cui interno è stata ritrovata una pistola Glock con matricola a brasa perfettamente compatibile con quella usata da Lucchesi. La donna è stata arrestata per porto abusivo d'arma, su entrambi il sospetto, quasi una certezza di favoreggiamento a vario titolo, e bossoli di calibro 9 sono stati rinvenuti anche all'esterno della casa di Colfosco, dove la furia di Alex Lucchesi sarebbe iniziata la notte prima dell'imboscata alla gelateria. A parlare di una notte concitata gli stessi residenti, Pietro e Stefano Zamuner, padre e figlio, sono i dirimpettai. No, rumori, ma però... Non aveva capito che fossero spari. No, non aveva capito che era... Fumate? Però era colpi... Perché comunque batteva sulla lamiera. Ho sentito che le gomme sgomavano sulla ghiaia. Quindi lei ha sentito delle auto sgommare? L'auto sgommare sulla ghiaia, non sull'asfalto. Dove si trova il 52enne è stato portato in qualche stazione dai congiunti, improbabile abbia valicato il confine e resta giallo anche sul movente. Di certo i rapporti familiari erano tesissimi. La figlia di Lucchese, moglie della vittima, proferisce insulti irripetibili nei confronti dei congiunti, anche della madre. Per il momento non si tralascia nessuna pista.
Ora l'appello dei genitori di una ragazza di 16 anni di Montagnana di cui non si hanno notizie dalle 8:40 di ieri mattina. La giovane si chiama Sofia ed è seguita da una comunità di recupero di Mogliano Veneto. È stata vista per l'ultima volta lunedì mattina alla stazione di Santa Lucia a Venezia. Non ha con sé né cellulare né contanti. I genitori hanno fornito una foto della giovane e la descrizione degli indumenti che vestiva al momento della scomparsa. Scarpe bianche, Nike vecchie, pantaloni neri e bomberino nero. Porta i capelli raccolti ed è alta 1,70 m. Chi pensa di averla vista o la vede in giro è pregato di contattare le forze dell'ordine. Ora torniamo alla cronaca. L'incidente del Fadalto: saranno celebrati a Belluno i funerali della piccola Afra. Le tapparelle ancora abbassate, le biciclettine che fino a lunedì giacevano a terra pronte per essere nuovamente inforcate sono state sistemate in ordine, una a poca distanza dall'altra. Il silenzio pervade ogni centimetro del cortile dove il vociare dei bambini di Mavis e William Occhiere era familiare e faceva compagnia. Il lutto ha segnato il quartiere di Levego a Belluno. Si piange la morte di Afra, la piccola di casa, intelligente, bella come una bambola, e si fatica ad andare avanti. William Occhiere risponde con un filo di voce al telefono. Anche oggi il bollettino medico dei figli ricoverati al Cafoncello di Treviso è pesante. Mia moglie sta bene, adesso siamo in pronto sopra controllo. E c'è un'altra animazione, quello più grande. Sì. Quello di 9 anni sono in pediatra, quello di 7 anni sono in terapia intensiva. Dall'ULS 2 l'ultimo aggiornamento è del primo pomeriggio. La bimba di 9 anni è uscita dalla prognosi riservata ed è ricoverata in ambiente non intensivo. Il bimbo di 6 è stabile, ma la prognosi resta riservata e il ricovero prosegue in terapia intensiva. La maggiore, di 23 anni, è in prognosi riservata ed è ricoverata in area chirurgica. Si attende il nulla osta della magistratura per la restituzione della salma della piccola Afra alla famiglia. Quindi il funerale lo farete qui a Belluno? Sì, noi siamo già contattato un'agenzia di funerali a Belluno. La fede non vacilla, sorregge la famiglia Occhiere. Papà William è vicepastore della Chiesa evangelica. La sua famiglia domenica mattina era diretta al rito tradizionale del giorno di festa che si tiene nella chiesa di Arcade, nel Trevigiano, dove Mavis e i suoi figli non sono mai arrivati. Adesso veramente io non penso niente, perché devi guardare quello in viva prima. È stato trovato senza vita davanti alla scuola media Catullo di Verona. Si tratta di Angelo Renon, 73enne senza tetto, morto probabilmente a causa di un malore nel giaciglio di fortuna che si era ricavato davanti alla scuola. Angelo, ex dipendente pubblico, era molto conosciuto in città, in particolare dalla Ronda della Carità, associazione di volontariato impegnata nell'assistenza ai senza fissa di Mora. I rilievi dopo la triste scoperta sono stati eseguiti dalla polizia locale e il corpo trasferito in obitorio. I vigili erano infatti sul posto impiegati nei servizi di sicurezza all'avvio delle lezioni. Angelo era conosciuto anche dai ragazzi e dal personale scolastico. E ora la denuncia della consigliera regionale trevigiana Rizzotto, minacciata di morte a Piazzale Roma. Il sentimento che provo ora è proprio quello di paura di questa persona conosciuta da tanti anni che però è ancora qui. E quello che mi consigliano è: ma cerca di cambiare percorso, cambiare strada per evitarlo. Non è possibile una cosa del genere, ma soprattutto sono preoccupata per la mia incolumità. È ancora scossa Silvia Rizzotto, consigliera regionale della lista Zaia, trevigiana di Altivole, di cui è stata 2 volte sindaco. Pur essendo tristemente quotidiana, questa volta l'aggressione verbale subita dal senza tetto, che è presenza fissa di Piazzale Roma, questa volta è stata di una violenza scioccante. Ho trovato, come di consueto da diversi anni ormai, il noto clochard Pasquale Aita, il quale come sempre ha iniziato, quando vede un consigliere regionale, ad insultarlo, riempirlo di epiteti e nel caso di donne particolarmente anche in ambito sessuale. Mi ha inseguito, ha iniziato a urlare come un forsennato: devi morire. E lo urlava talmente forte che penso sia rimbombato in tutta la piazza, ma l'ha urlato diverse volte e ha iniziato a seguirmi. Io devo dire, ho cercato, non mi sono voltata, sono andata oltre, non volevo dar adito ad altre storie con lui,
e ho proseguito, ma ho preso veramente paura. Le goliardate che avevano inizialmente reso Pasquale un beniamino di almeno parte dei frequentatori di Piazzale Roma sono mutate nel corso degli ultimi anni in un atteggiamento più aggressivo che lo ha portato a collezionare un centinaio di denunce tra risse, vandalismi, ingiurie, imbrattamenti, resistenza e oltraggio a pubblico ufficiale. Insensibile anche ai DASPO, Pasquale è stato persino oggetto di un comitato provinciale per l'ordine e la sicurezza pubblica e dopo una colluttazione nella quale erano rimasti leggermente feriti i consiglieri Giulio Centenaro e Jonathan Montanariello, le sue gesta erano finite addirittura sul tavolo del ministro dell'Interno. Ho preso veramente paura e nell'indifferenza totale di una piazza piena, Piazzale Roma, alle 9:50 di un martedì mattina. Questa indifferenza mi ha fatto davvero male, ma soprattutto mi ha fatto male la paura che ho provato. Ora il caso Paragon, anche i messaggi tra il cappellano di bordo delle ONG Mediterranea e la parlamentare Dem Rachele Scarpa intercettati dal sistema di spionaggio. Indirettamente è poco ma sicuro che sia avvenuto questo nel momento in cui sono stati intercettati anche gli attivisti Beppe Caccia e Don Matteo Ferrari. Ci sono anche i messaggi della deputata trevigiana Rachele Scarpa, tra quelli finiti nella rete degli italiani spiati dallo spyware militare dell'azienda israeliana Paragon. Si tratta di scambi avuti con Don Mattia Ferrari, cappellano di bordo della ONG Mediterranea Saving Humans, con cui Scarpa, in virtù del suo lavoro, ha continui scambi. Come molti parlamentari, infatti, c'è la completa reperibilità nel momento in cui viene intercettato un barcone in difficoltà. Le ONG che hanno una rete dove ricevono segnalazioni molto, molto capillare di prassi, quando c'è una situazione del genere, inoltrano questa segnalazione ai parlamentari che sollecitano attraverso i loro canali l'intervento della Guardia Costiera italiana. E questo significa che se il loro telefono è stato intercettato e spiato, anche quelle conversazioni inevitabilmente sono state oggetto di questa attività di spionaggio, in apertissima violazione dell'articolo 68 della Costituzione. A questo proposito è stata presentata dalla deputata un'interrogazione parlamentare. Intendo anche mettere sotto il vaglio e verificare il mio dispositivo. Sono stata anche molto attiva io quest'autunno su diversi temi sensibili, sull'immigrazione in particolare rispetto ai CPR in Albania. Rispetto a questo mio viaggio, insomma, ho ricevuto anche degli attacchi piuttosto diretti, ho ricevuto attacchi frontali, diciamo, da tutta Fratelli d'Italia in quella fase delicata in cui ero fisicamente in Albania, e mi chiedo se questo, sai, con il senno di poi, alla luce di tutto quello che sta accadendo, ovviamente mi desta un po' più preoccupazione. Sotto organico è al centro di una riforma politica che limiterebbe l'efficacia della sua attività, al grido d'allarme lanciato a Venezia dai magistrati. Dichiaro aperto l'anno giudiziario 2025 della sezione giurisdizionale per il Veneto. Ufficialmente è l'apertura dell'anno giudiziario della Corte dei Conti del Veneto, ma quello a cui si assiste a Venezia appare più come il de profundis di un'istituzione che, per bocca di chi ci lavora, avrà sempre maggiori difficoltà ad assolvere a quel compito di controllo e garanzia della corretta gestione della spesa pubblica per il quale fu fondata nel lontano 1862. Saranno sicuramente tempi piuttosto complicati per la giurisdizione contabile, proprio perché i limiti che vengono posti a questa sono veramente grandissimi e verranno proprio a togliere pregnanza alla funzione della Corte dei Conti in sede giurisdizionale. A motivare affermazioni del genere c'è innanzitutto una mole di lavoro enorme a fronte di una sconcertante carenza di personale. Ci sono 100 magistrati inquirenti in tutta Italia e solo qui nel Veneto in questo momento siamo 5 con quasi 4.000 fascicoli. Secondo una riforma in discussione alla Camera, poi, questi pochi magistrati sembrava dovessero essere riorganizzati territorialmente con la soppressione di 15 sezioni regionali di controllo su 21 per accentrare l'attività in 6 sedi macro-regionali, anche se la questione pare essere superata da una nuova proposta. Ci sarebbero queste procure territoriali sostanzialmente dipendenti da Roma, che anche quelle, come dire, tolgono al territorio un ufficio che è radicato da più di 30 anni e francamente forse, diciamo, non è una buona idea.
Pur con questo spettro all'orizzonte, a Venezia si parla ovviamente anche di tematiche più locali, come l'appalto di realizzazione delle prime paratie del Mose, l'ipotesi di corruzione nella vendita di beni del patrimonio comunale veneziano nell'inchiesta Palude, questioni riguardanti la superstrada pedemontana o le Olimpiadi di Milano Cortina. Cominciamo col dire che sono tanti amministratori e tante persone oneste che si comportano, diciamo, con legalità e con fatica portano avanti magari opere che sono veramente difficoltose. Se c'è qualcuno che si comporta male va punito, punto e basta. Ora la politica, la corsa alle regionali. Forza Italia presenta 2 nuovi iscritti. Diciamo che non voglio fermarmi a 5 perché abbiamo raccolto nel 2020 il 3,5% alle regionali, nel 2022 poco più del 6,5%, nel 2000 alle ultime europee del sottoscritto, quindi l'anno scorso, nel 2024, abbiamo raccolto quasi il 9%, quindi stando fermi facciamo più del 10%, però siccome ci sarà qualcuno anche nel centrodestra che alle ultime elezioni regionali, alle ultime elezioni politiche aveva raccolto dei numeri molto più alti e adesso raccoglierà meno consensi perché così sta dicendo insomma l'elettorato, è chiaro che una buona parte di quel consenso di centrodestra tornerà a Forza Italia. Un obiettivo importante è quello di Forza Italia alle prossime regionali, lavorando in maniera pacata, dice il segretario regionale Flavio Tosi. Non si nasconde il coordinatore regionale mentre presenta 2 nuovi iscritti a Forza Italia, Andrea Causin, già parlamentare, e Alessandra Dini, già vice sindaco di Noale. Se per la Dini è un passaggio dal civismo alla politica, quello di Causin è un ritorno alla sua casa politica, anche se, assicura, non gli interessa un posto in Consiglio regionale. Ho fatto una scelta di dedicarmi al lavoro, quindi non prevedo nel medio breve di fare campagne elettorali. È chiaro che darò una mano, questo sì, perché ci sia un bel risultato, soprattutto in provincia di Venezia, ma anche in provincia di Treviso, dove ho un po' di rapporti, un po' di legami. Ecco, io penso che il risultato di cui parlava Flavio Tosi, cioè che si parte dai 5 consiglieri ma si possa anche crescere, sia assolutamente alla portata di mano. Venezia e la sua provincia saranno centrali nella prossima importante sfida delle elezioni regionali. Partiamo da queste basi per avere interlocutori seri, professionali, validi e competenti per quella che, come diceva, sarà la sfida importante nel post Zaia e quindi delle regionali che diventeranno assolutamente competitive, e quindi abbiamo bisogno proprio di mettere in squadra persone competitive che a casa propria o nel proprio territorio siano riconosciute come amministratori capaci. Maxi concorso per reclutare infermieri negli ospedali pubblici del Veneto, la prova a Padova. Vicenza. È la prima volta? Primo concorso, sì. Ma tu stai già lavorando? Sì, all'ospedale di Vicenza. Però con un contratto a tempo determinato di 2 anni. Quindi la speranza? Di passare al posto fisso. Da Lecce. È la prima volta che provate il concorso? La prima volta, sì. La speranza per tutti è quella del posto fisso a tempo indeterminato. Arrivano da tutta Italia ed erano quasi 3.000 alla Chione Arena di Padova in cerca di aggiudicarsi uno dei 640 posti da infermieri da destinare a tutta la regione Veneto. L'USL 2 della Marca è quella a cui sarà destinato il maggior numero di posti, sono 150, segue l'USL Dolomiti, 158 da spartire nelle 2 USL del Veneziano. A Padova, tra azienda ospedaliera, USL 6 e IOV sono 27. Il concorso è tra i più importanti banditi dalla sanità veneta, che vuole fronteggiare la carenza di infermieri negli ospedali pubblici. Tu da dove vieni? Pavia. In realtà sono siciliana, però Pavia. Stiamo cercando un'assunzione migliorativa della nostra. Quinta volta forse. E perché venite? Cioè perché lo rifate? Nel senso, voi avete già un lavoro? Io perché mi devo avvicinare a casa, perché facendo i concorsi vieni assunto in tutti i posti nella regione, io sono lontana da casa e quindi mi voglio avvicinare. Siamo di Treviso. Di Treviso. È la prima volta che lo fate? Concorso, sì, ci siamo laureati a novembre. Quindi cosa auspichi? Non lo so per adesso, in teoria dovrei mantenere lo stesso reparto, io ho già iniziato, quindi almeno sperare l'indeterminato. Primo concorso. Lei da dove viene? Da Castelfranco Veneto. E dove sei laureata? Sono laureata in Romania. Partecipanti da tutta Italia, ma i numeri sono in calo. Nel 2020 infatti per 190 posti si presentarono circa 5.000 persone. Sentore che la professione infermieristica non è più appetibile come una volta. La colpa, dicono i sindacati, degli stipendi bassi a fronte di turni e ritmi di lavoro sempre più pesanti. Adesso parliamo d'arte per il grande ritorno di Goldin a Treviso.
Assieme alla mia società Linea d'Ombra ritorniamo per la terza volta a fare delle mostre internazionali a Treviso. Marco Goldin torna a Treviso con una grande mostra a Santa Caterina. I dettagli, anticipati da scorci di famosi dipinti di Gauguin, Monet e Degas, apparsi in una misteriosa promozione sui quotidiani locali, verranno svelati al Teatro del Monaco in una conferenza stampa evento aperta al pubblico. Non possiamo svelare più di tanto, chiaramente può essere facilmente intuibile, dato che il mio campo d'azione dal punto di vista dello studio è l'Ottocento e il Novecento, può essere magari intuibile che questo resterà anche in questa circostanza appunto il termine cronologico entro cui mi muoverò. Ma non di solo impressionismo si occuperà la mostra, anche se a Treviso nessuno può dimenticare le strepitose stagioni a cavallo degli anni 2000, quando grazie al connubio con Fondazione Cassamarca e l'allora presidente Dino De Poli, Goldin e le sue mostre diventarono il volano che diede una visibilità mai conosciuta prima al capoluogo della Marca, come senza precedenti fu l'indotto sulle attività economiche della città. All'epoca Treviso esplose letteralmente non soltanto a livello nazionale ma anche a livello internazionale. Un paio di quelle mostre si classificarono nella cosiddetta, usiamo questo linguaggio, top 10 delle mostre più visitate al mondo. Fummo per direi 4 anni consecutivi la mostra più visitata in Italia, e tutto questo in una città di poco più di 80.000 abitanti, quindi venne fuori un vero e proprio caso internazionale. Sono stato invitato, ricordo, a parlare anche in un grande convegno al Louvre proprio del caso Treviso. Un ritorno molto atteso, dunque, preceduto dopo quegli anni d'oro da 2 esposizioni durante l'amministrazione di Giovanni Manildo. Nel 2016 la mostra per i 20 anni di Linea d'Ombra, nel 2018 quella dedicata alla scultura di Rodin. Poi il gelo con la prima amministrazione Conte, che fece scelte culturali diverse. Ora il riavvicinamento. Per fare gli accordi bisogna sempre essere in 2, chiaramente, quindi c'è stato un po' un viaggio fatto assieme al sindaco di Treviso, Mario Conte, con cui ci siamo riavvicinati, i rapporti sono tornati a essere sereni, costruttivi. Devo dire che nella vita sempre mi piace pensare che le cose che in un qualche momento possano anche così collidere, ad un certo momento possano anche cambiare assolutamente. E quindi c'è questa idea di lavorare, di tornare a lavorare a Treviso. Con questa amministrazione non mi era mai capitato di lavorare, e devo dire che siamo arrivati a stringere un accordo che domani presenteremo e che mi sembra, credo, particolarmente interessante nuovamente per la città. Ecco allora la mostra che tra fine 2025 e inizio 26 verrà allestita nel Museo di Santa Caterina. Una mostra che, come piace a me, è un vero e proprio viaggio, un racconto. Mi piace tantissimo, è per questo che ho cominciato a fare anche teatro, mi piace tantissimo raccontare la pittura, raccontare delle storie all'interno della pittura, e quindi non dico usare i pittori, i quadri come mezzo e come veicolo, però insomma immergermi e far immergere tutte le persone che sono con me a teatro oppure che vedranno le mostre nello stesso mondo in cui io stesso mi trovo a immergermi. È tutto per questa edizione del telegiornale, grazie per essere stati in nostra compagnia a tutti. L'augurio di una buona serata, arrivederci.